Una piazza, una città, quattro quartieri, mille emozioni. Anche questo agosto 2017 l'estate feltrina si colora delle cromie del grande palio di feltre. Portoria, Santo Stefano, Duomo e Castello. In questi giorni si sono sfidati a suon di tamburi con le loro svolazzanti bandiere e in prove di abilità. Sabato, dopo le gare di tiro con l'arco e la staffetta, la classifica vedeva in testa Duomo e Portoria con 14 punti, seguiti da Castello e Santo Stefano con 10 punti. La giornata di domenica è stata molto particolare vista la situazione meteo, ciò nonostante si è svolta la gara di tiro alla fune. Mentre, per questioni di sicurezza, considerato che la pista presentava alcune criticità dovute al maltempo, la gara dei cavalli conclusiva è stata rimandata. Il palio di feltre 2017, alla sua 39esima edizione, proclama vincitore il quartiere Portoria, che con il suo stemma giallonero prende il nome dall'antica porta medievale della cittadina che volge ad Oriente.